Benvenuti telespettatori di 7 Gold, canale 15 del digitale terrestre. Una nuova puntata di Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Dopo di questa mancheranno soltanto 2 puntate al termine della stagione. Poi ci vedremo chiaramente giorno 20 giugno nel grande galà del calcio dilettantistico che quest'anno si svolge ad Enna a partire dalle ore 16 con ingresso gratuito presso il Teatro Garibaldi. Per quanto riguarda le partite giocate, sottolineiamo i 2 incontri della fase finale degli spareggi del campionato di eccellenza. Eccola qua la schermata con i risultati delle 2 siciliane. L'Enna Calcio che vince in casa contro la Promosport 3-1, così come il Siracusa Calcio che vince in casa contro la Sporting Club Ercolanese 3-0. Le partite di ritorno si disputeranno domenica prossima, per intanto ci guardiamo gli highlights ed iniziamo con la bella vittoria dell'Enna 3-1 contro la Promosport. Andata delle semifinali playoff del torneo di eccellenza tra la formazione gialloverde di mister Pippo Strano e la Promosport Lamezia. Siciliani giunti a questo appuntamento grazie alla vittoria in finale regionale contro il Pro Favara ha fatto lo stesso percorso, ovviamente in Calabria. La Promosport Lamezia che nella sua finale regionale si è imposta sullo Scalea. Le immagini a cura di Enzo Fallica ci proiettano nel film del primo tempo. Strano la va a sventagliare su Prestia, il colpo di testa si rialza, il trequartista che passa sul secondo avversario, cerca l'esterno, Spagnuolo in presa plastica, Lenna inizia bene e continua a spingere, Agudiak qui in zona mediana riesce a pulire il possesso, Sessa di prima su Arcidiacono, il controllo di Biccio, lo scambio con Caronia, la conclusione col destro, velenosa che però finisce al lato, Lenna spinge anche dalla sinistra con il proprio under, Scaletta che cerca per vie centrali un cross su Agudiak, pallone respinto sui piedi di Sessa, carica il destro Sessa, va alla conclusione, viene deviata ancora, Spagnuolo riesce a ritrovarsi il pallone tra le braccia, si resta sullo 0-0 quando al primo tentativo passa la Promosport, Angotti di prima per Colosimo, riesce con un gran gesto atletico a toccare il pallone quanto basta per saltare l'estremo difensore di Carlo e per fare 0-1 Promosport Lamezia al generale Gaeta di Enna, subisce il colpo la compagine giallo-verde, viene anche espulso mister Pippo Strano che voleva un fuorigioco nell'azione che ha portato allo 0-1, finisce invece così il primo tempo, Enna sotto nel punteggio nell'andata delle semifinali nazionali playoff di eccellenza. Ricordiamo fra 7 giorni, ovvero domenica prossima il 4 giugno, la gara di ritorno alla Mezzia Terme. Ma andiamo al film della ripresa. Lenna spinge subito e dopo 3 minuti perviene al pareggio, Caronia magia a sinistra su un avversario, su 2 avversari, il pallone dentro per Arcidiacono, si allarga sull'automancino, il cross sul secondo palo, svetta Ivan Agudiak, 1-1 a pareggiato Lenna con il proprio panzer offensivo, colpo di testa che chiude un'azione perfetta, calcio spettacolo al generale Gaeta e match nuovamente in equilibrio. Il grido di Ivan Agudiak, si riaccende la passione dei supporter gialloverdi in tribuna quando entra Campagna al posto di Bonanno, quando la Promosport Lamezia ha un'occasione colossale con Angotti che si divora letteralmente il gol del possibile nuovo vantaggio calabrese. Dall'altra parte invece Prestia sembra Harry Potter, poi la mette in orizzontale su Caronia, ancora in aria Arcidiacono, azione simile a quella che ha portato all'1-1, azione che invece vale la doppietta di Ivan Agudiak, il toro ribalta la pratica Promosport Lamezia, adesso è una bolgia, il generale Gaeta nel segno del toro, quello preferito nel calendario cinese dai calciatori ennesi, eccolo qui l'esultanza con Biccio Arcidiacono in totale trans agonistica, Agudiak quando esce Caronia al suo posto, Davide Cariodo, gran partita per il numero 10, fuori Strano e dentro Esteban Alfieri, il copione però sembra non cambiare, Lenna è padrone del pallino del gioco, il contropiede parte con Sessa, la rovesciata, Cariodo a combinare con Agudiak che lo riserva alla perfezione, Cariodo salta anche Spagnuolo, Cariodo fin dentro la porta, Cariodo per il 3-1, Lenna dopo un primo tempo da incubi, dopo un primo tempo che aveva visto la Promosport Lamezia in vantaggio per 1-0,
adesso sì è sul doppio vantaggio e riesce a farsi trascinare da un generale Gaeta gremito in ogni ordine di posto per questo match che, ricordiamo, a Enna era atteso da oltre 33 anni. Su questo parziale continuano ad attaccare i padroni di casa, colpo di testa da parte di Alfieri su calcio d'angolo proveniente dalla destra, il pallone finisce al lato, entra Federico al posto di Prestia, c'è spazio anche per Tosto al posto di Agudiak che carica alla grande la tribuna del generale Gaeta. Poco dopo il triplice fischio e vittoria dell'Enna per 3-1 sulla Promosport Lamezia nell'andata delle semifinali playoff nazionali del torneo di eccellenza. Una vittoria importante, una vittoria da difendere a tutti i costi il 4 giugno. I ragazzi meritano no complimenti di più, soprattutto quelli che sono entrati in corsa, vedi Carioto, vedi Esteban, vedi Federico, meritano tutti un abbraccio e la città di Enna ha dimostrato, se ce ne fosse bisogno, quello che può dare e la mano che può dare a sta squadra per portarla sempre più avanti. Sapevamo le qualità dell'avversario, l'hanno dimostrato in campo, una squadra molto solida, arcigna, lottava su tutti i palloni, però penso che poi alla fine la vittoria di oggi sia meritata. Abbiamo messo, credo, un po' più di qualità in campo e soprattutto nel secondo tempo si è visto. Loro nel primo tempo erano molto chiusi, trovavamo pochi sbocchi e quindi poi nel secondo tempo si sono un po' aperti gli spazi e abbiamo poi fatto 3 gol che penso siano meritati. Orgogliosi, felicissimi della squadra che abbiamo attrezzato. C'è un lavoro che non dura da una sola stagione, ci lavoriamo diciamo da 3 anni per portarla diciamo, a questo livello. Quest'anno diciamo, abbiamo lavorato di più per cercare di aumentare il tasso tecnico della squadra. Quello che ci inorgoglisce è che i calciatori scelgono Enna per venire a giocare, a fare campionati di categoria superiore o di livello superiore. Questo fino a qualche anno fa era impensabile nella nostra città. Adesso grazie al lavoro e al sostegno e all'amore dei nostri tifosi questo è possibile, siamo veramente felicissimi e orgogliosi. Abbiamo visto una vera semifinale di calcio e per chi ama questo sport sicuramente questa è stata una giornata in cui veramente ci si innamora ancora di più di questo sport. Non per nulla è lo sport più bello del mondo. Abbiamo visto veramente 2 belle squadre, una più fisica e una più tecnica, e che hanno lottato sino all'ultima palla. Adesso c'è la partita di ritorno, la prepareremo in settimana e quindi che vinca il migliore. Alla fine è la motivazione che ci spinge a fare quello che stiamo facendo e la motivazione la vedo in quei ragazzini che giocano al pallone dopo la partita, nella gente che è venuta e che si è divertita, nelle famiglie che sono venute oggi, perché lo sport è un grande veicolo di promozione del territorio e quindi da questo punto di vista ci serve per valorizzare la nostra comunità. Primo tempo meritatamente in vantaggio la Promosport, nel secondo tempo l'Enna ha avuto la meglio, 2 gol fotocopie possiamo dire, e un terzo in contropiede che brucia. Sì, hai detto bene, se vogliamo cominciare alla fine il terzo gol è quello che brucia più di tutti perché comunque una volta che hanno ribaltato il risultato 2-1 dovevamo rimanere in partita e non prendere il terzo. Questo è il rammarico. Loro sono una squadra forte, avanti hanno delle individualità importanti, lo sapevamo. Oggi li abbiamo trovati tutti in giornata, sia Prestia che Garonia che Arcidiaco che Agudia, che penso che siano stati i migliori dell'Enna. Però il primo tempo siamo riusciti a tenere botta, a sporcare la partita, che era quello l'obiettivo nostro, cercare di a non essere, diciamo, di non soffrire la loro qualità nelle giocate degli esterni in particolare e andare a raddoppiare, cercando di non far ripartire dal basso con i centrali e la scelta del mister è orientata a questo. Però poi il secondo tempo il gol al quarto quinto minuto ci ha un po' spezzato le gambe, perché dal mio punto di vista se fossimo riusciti a tenere per 10-15 minuti il risultato in bilico poi potevamo provare a tenere il risultato, però detta così va bene, la prestazione c'è stata. In queste partite l'equilibrio, i dettagli fanno la differenza. Ci sono stati dei dettagli che ci hanno punito, come sui 2 cross di Arcidiacono dove potevamo andare a chiudere con più cattiveria. Prepariamo il ritorno con fiducia, con voglia, con volontà, ce lo giocheremo alla morte. Ripartiremo da quelli che sono stati gli errori che ci sono stati nei dettagli in questa prestazione. Venderemo cara la pelle perché io non credo che la partita è chiusa.
possiamo ancora dire la nostra, possiamo dimostrare che con orgoglio, forza, cattiveria, aggressività si può fare. Questo sarà lo spirito che infonderemo alla squadra tutta la settimana. Lo dobbiamo alla società, lo dobbiamo al presidente, lo dobbiamo al progetto Promosport, quindi ce la metteremo tutto. Partita di ritorno che si giocherà domenica prossima, la squadra di Strano partirà certamente con i favori del pronostico. Stesso discorso per la squadra di Gaspare Cacciola, che vince in casa domenica scorsa 3-0 contro lo Sporting Club Ercolanese, andrà in terra campana certamente con il vantaggio considerevole di 3 gol. Guardiamo gli highlights e le interviste post partita. La speranza è l'ultima a morire nel calcio, quindi abbiamo l'esempio di Cerignola Foggia 4-1, 3-0, quindi di conseguenza poi dispiace solo perché avevamo preparato la partita che i primi 20 minuti non dovevamo prendere gol, però addirittura avevamo previsto dei raddoppi e delle triplicate su qualche giocatore importante, ma non ce n'è stato bisogno perché i primi 3 gol sono stati praticamente il primo è un regalo nostro, il secondo è una grande punizione, ci sono stati gol individuali per cui alla fine non c'è stato bisogno poi di fare tatticismo doppio triplicato quando ci mettevamo sotto. Avevamo preparato la partita perché non dovevamo far prendere coraggio ai giocatori importanti, invece manca a farlo apposta gliela. Loro hanno fatto il Siracusa e noi lo sapevamo che dovevano fare il Siracusa, hanno giocatori importanti, per cui venire qua con umiltà, è chiaro, con senso tattico e con tanto furore agonistico poteva servire a non prendere un'imbarcata. A me mi hanno insegnato che quando si prende un gol fuori casa non devi reagire, ti devi difendere, ohimè l'1-0 perché stai giocando con una squadra importante, difenditi l'1-0, fai passare la bonaccia e dopo poi è quello che abbiamo fatto il secondo tempo. Questo è il rammarico più grande, è questo, ci sono stati degli errori di grandissima individualità e a sua volta poi gol di individualità perché Figarotta non è il giocatore che alla fine lo conosciamo, grandissima punizione, abbiamo uno se non il miglior portiere dell'eccellenza italiana, però ci può stare pure che comunque un tiro così violento possa entrare, però ripeto, al di là dei meriti loro che ci sono stati, perché è riduttivo e demenziale forse parlare dei meriti nostri, ci sono anche i meriti del Siracusa, però questo Siracusa oggi è stato agevolato nei primi 20 minuti da una mia Ercolanese. L'atteggiamento, la voglia, la determinazione che hanno dimostrato, questo senso di appartenenza a questa maglia, a questi colori che non viene mai meno. Questo è l'atteggiamento che questa squadra ha sempre dimostrato. Oggi sicuramente non era facile, si è alzato il livello, l'Ercolanese è un'ottima squadra, c'era caldo, 1 mese e mezzo, poche partite, sicuramente non era facile per i ragazzi, però quell'atteggiamento mentale che hanno avuto ha sicuramente fatto la differenza, perciò è la cosa che va sottolineata e che praticamente è diventata per noi ormai un'arma vincente.
sicuramente non c'era grande voglia, grande entusiasmo e soprattutto quell'attenzione e quella responsabilità di non deludere una città, una tifoseria, un pubblico che è calorosissimo, che sicuramente è stato per noi un'ulteriore spinta, perciò sicuramente bravi ragazzi, ma il clima che si respirava, vi posso assicurare, dentro il campo era qualcosa di eccezionale, perciò tutto questo ha fatto sì che la squadra sia partita subito forte, abbia incalanata la partita su quello che poi è stato un risultato netto. Se vogliono arrivare in finale, andare a fare tanti gol. Io penso che il nostro atteggiamento non deve minimamente discostarsi da quello che è stato oggi. Lui preparerà la loro partita, preparerà la propria squadra per quello che sicuramente soprattutto sarà un aspetto mentale. Io farò altrettanto, perciò il risultato di 3-0 da un lato ci deve dare grandissime certezze e convinzioni, ma dall'altro lato dobbiamo sapere di andare a incontrare una squadra che farà di tutto e di più, butterà il cuore oltre l'ostacolo, perché vorrà comunque dimostrare di essere una buona squadra. Per quello che riguarda il pubblico, l'ho detto prima, dal campo l'emozione di vedere lo stadio pieno è quasi indescrivibile. È normale che questa vittoria va dedicata a loro, per noi è sicuramente un grandissimo motivo d'orgoglio indossare questa maglia e aver portato sicuramente grande entusiasmo in città. Oggi va ringraziato il pubblico veramente, che mi ha commosso seriamente, perché vedere tanta gente che viene a tifare il Siracusa e tifa per la maglia del Siracusa, questo è un fatto che riempirti di gioia. Quindi complimenti a tutto lo staff, complimenti ai ragazzi, chi è entrato, chi non è uscito, chi non è entrato assolutamente, complimenti a tutti, perché durante la settimana sono tutti importanti, tutti 25 giocatori, noi abbiamo 25 titolari. Poi è chiaro, il mister fa delle scelte che poi sono scelte che non si può assolutamente rimproverargli nulla, perché i risultati sono dalla sua parte, bisogna solo fare i complimenti. Nel ruolo di dirigente bisogna sempre portare rispetto per lo sport e per gli avversari, però chi mi conosce in questi giorni, io ho sempre detto che questo sarebbe stato il risultato, quindi credo che 3-0. Anche questa mattina io col presidente Montagno, quando ci siamo visti questa mattina a prendere il caffè, gli ho detto: Salvo, secondo me oggi ci sono 3 gol di differenza in campo, e quindi alla fine questo è. L'importante è che, come diceva prima il presidente Salvo, oggi è stato un contributo fondamentale della città, del pubblico. La Curvanna ha fatto una coreografia stupenda che credo non si vedesse da anni a Siracusa, forse ai tempi della C1. Un tifo che è stato per quasi 90 minuti e oltre incessante, e ovviamente entrare in un campo con 3.000 persone che tifano e che vincono la squadra, per gli avversari deve essere qualcosa di non comune.
Vedremo cosa succederà domenica prossima. Certamente è alta la probabilità che le due squadre poi andranno a scontrarsi nella finalissima per essere ammessi al campionato di Serie D la prossima stagione. Voltiamo pagina, adesso parliamo della Coppa Sicilia, la coppa dedicata alle squadre che partecipano al campionato di prima categoria. Vittoria finale per il San Giorgio Piana che vince contro l'Aquila Bafia 1-0. E storia per il San Giorgio Piana che alza al cielo la prestigiosa Coppa Sicilia. I rossoneri vincono la finale del Raimondi di Gangi contro l'Aquila Bafia e dopo il salto in promozione mettono in bacheca anche l'ambito trofeo riservato alle squadre di prima categoria. All'11 di Piana degli Albanesi è sufficiente un guizzo nella ripresa del solito Vitrano per stendere i bafiesi che, nonostante giochino una buona partita, non riescono a centrare il double, sciupando soprattutto nel primo tempo parecchie palle gol. Al settimo infatti Maisano non arriva per centimetri a deviare in rete il cross di Calderone. Poi al 16esimo l'Aquidara di testa impatta bene il servizio di Benenati, trovando però un super Campanella a dirgli di no. E sempre l'estremo rossonero si oppone al 23esimo al diagonale di Maisano con Mastroieni che sulla ribattuta centra solo l'esterno della rete. Il San Giorgio Piana tenta di scuotersi e lo fa su corner di Volpe che la difesa bafiese riesce comunque a disinnescare. Ma è ancora la squadra di Caragliano a rendersi minacciosa al tramonto del primo tempo con Benenati che dalla distanza impegna Campanella alla parata. Nella ripresa però dopo 3 minuti è la formazione di Giancarlo Ferrara a passare quando Vitrano raccoglie un pallone vagante in aria e col destro lo indirizza nell'angolino alla sinistra di Foti, facendo così Aquila 0 San Giorgio Piana 1. E gioia che può esplodere per i tifosi rossoneri assepiati sulle tribune del Raimondi. Ancora Vitrano dunque decisivo per i palermitani che al loro primo vero tiro in porta del match la sbloccano con l'ex Aspra bravo a firmare così il suo 12° sigillo stagionale. Lo stesso Vitrano la potrebbe chiudere al minuto 53 ma il suo tentativo è disinnescato in angolo da Foti. Nel finale poi l'Aquila tenta di pervenire al pareggio e dopo un rigore invocato al minuto 72 sull'Aquidara, sul quale il direttore di gara dice di no, i bafiesi sciupano il gol del pari al 76esimo con Maisano che da 2 passi spara fuori l'invito di Pergolizzi. Infine in pieno recupero il San Giorgio la potrebbe chiudere ancora con Vitrano ma il suo destro è disinnescato nuovamente da Foti. Finisce così alla San Giorgio dunque la Coppa Sicilia. All'Aquila gli applausi comunque per l'ottima gara disputata ma soprattutto per la splendida stagione vissuta e culminata con l'approdo in promozione a distanza di 11 anni dall'ultima volta. Si è giocata pure la finale della Coppa Trinacria, riservata alle squadre di seconda categoria. Vittoria finale per il Serra di Falco. La squadra nissena ha battuto il Città di Santa Teresa 4-1. Guardiamo il servizio. E il Serra di Falco ad alzare al cielo la prestigiosa Coppa Trinacria. I biancoazzurri si aggiudicano la finale dell'Enzo Vasi di Piraino contro il Città di Santa Teresa e dopo il salto in prima categoria mettono in bacheca anche l'ambito trofeo riservato alle formazioni di seconda categoria. La squadra nissena si dimostra cinica e spietata e con 2 gol per tempo si sbarazza dei rossoneri ionici che nonostante giochino una buona partita non riescono a centrare il double. E sono proprio i ragazzi di Spadaro a provarci per 2 volte, prima con Ferraro che al 6° minuto costringe Anzalone a rifugiarsi in angolo e subito dopo con De Salvo il cui destro da fuori trova ancora l'ottima risposta del portiere, ma al primo affondo è però il Serra di Falco a passare quando al 13° De Salvo dalla sinistra scodella in aria per lo Bue che premia il movimento di Cantavenera che da pochi passi fulmina Gugliotta spianando ai suoi la strada verso la vittoria. Esplode la gioia dei tifosi bianco-azzurri mentre per Cantavenera si tratta della 3ª rete stagionale, la prima in Coppa.
Coppa. L'11 di Giordano spinge alla ricerca del raddoppio che sfiora il minuto 19 con De Mare che da pochi passi non inquadra la porta per questioni di centimetri. Bersaglio però che l'11 di Seno centra al minuto 32 quando Iannello direttamente su calcio piazzato supera Gugliotta, spiazzato anche da una leggera deviazione, facendo così Santa Teresa 0, Serra di Falco 2 e anche per il classe 82 biancoazzurro si tratta della prima rete in Coppa, la terza in stagione. Nella ripresa il Città di Santa Teresa tenta comunque la reazione ed è Ferraro a suonare la carica per i suoi con 2 tentativi, il primo al 48esimo che impegna Anzalone alla deviazione in angolo e il secondo al minuto 57 direttamente su punizione che l'estremo biancoazzurro blocca senza affanno. Gli sforzi dei rossoneri vengono premiati però 2 minuti più tardi quando Maimone con un fendente da fuori non lascia scampo al portiere firmando così il gol dell'1-2 e che gli vale come 10° centro stagionale il secondo in Coppa. Ma è una gioia che dura poco per la formazione messinese, infatti il Serra di Falco torna a spingere dopo il diagonale di Rizzo che si perde di poco al lato. I biancoazzurri ristabiliscono le distanze al minuto 65 proprio con Rizzo che raccoglie in aria l'ottimo lavoro di Alaimo e col destro infila sotto la traversa il pallone del 3-1 per i suoi, mentre per il capitano e bomber nisseno si tratta del gol numero 16 in stagione, il quinto in Coppa. La squadra di Giordano continua a spingere il piede sull'acceleratore accarezzando anche il gol del poker con Iannello che di testa sfiora di un soffio il palo e Salvo il cui sinistro ravvicinato non c'entra di poco lo specchio della porta. Biancoazzurri che nel finale reclamano anche un calcio di rigore su Rizzo sul quale il signor Arculeo dice di no, ma il fischietto di Catania non ha dubbi invece al 93esimo quando concede loro la massima punizione per l'intervento in aria di Turiano sul Costanzino con Puglisi che dal dischetto supera Gugliotta fissando il punteggio sul definitivo 4-1 per i suoi. Finisce così al Serra di Falco dunque la Coppa Trinacria, al Città di Santa Teresa invece gli applausi per l'ottima stagione disputata e culminata con l'approdo in prima categoria al termine della fase regolare. Lunedì 22 maggio si è svolto il Media Day in occasione della presentazione della stagione 2023 del Catania Beach Soccer. Guardiamo il servizio. Serata a dir poco strepitosa, Francesco. Sono con gli occhi lucidi, non ho parole, insomma, vedere questo affetto da parte di tutte le testate giornalistiche. Stasera c'erano big del giornalismo, ma c'erano anche tantissimi giovani. Avere una serata conviviale come questa, ringraziare gli ospiti, diciamo, del tavolo d'onore, insomma, è una cosa che mi rende orgoglioso, perché devi sapere, qua dentro stasera c'era Catania. Quando io dico una cosa, sappi che tutta Catania la viene a sapere. Sandro Morgana, il presidente della FIGC Sicilia, ha accolto l'invito, è una cosa che ti rende particolarmente felice? Ma col presidente Morgana c'è un rapporto che dura da 20 anni, cioè non stiamo parlando di una persona che per me è un punto di riferimento, per quanto riguarda tutto. Sono particolarmente onorato e orgoglioso, anche perché tu ben sai mi ha dato un incarico a livello regionale, quindi diciamo averlo qui è un segno tangibile di quello che è il Catania Beach Soccer. La storia siamo noi, un video che riporta, che ritrae 20 anni di emozioni. Sono 20 anni che ovviamente non si possono sintetizzare in un video, però è chiaro che fosse giusto, insomma, che tutti capissero un po' cosa si provano dal suo punto di vista. Assolutissimamente, ricordo nel 1998 andavamo a fare il campo con le ciabattine per fare le porte, quindi figurati adesso dove siamo arrivati a fare eventi internazionali, mondiali addirittura, quindi è normale, la gente ci riconosce la nostra identità e questo fa enormemente piacere. Entusiasmo non calcolabile, perché mi trovo in un mondo nuovo, in uno sport nuovo dove fino adesso l'ho guardato in un modo diverso.
però mi sono ritrovato in un mondo che mi sta piacendo tantissimo, anche perché considero che mi ritrovo in una società dove l'obiettivo è sempre vincere. Perciò questo è molto stimolante per me che vengo da uno sport dove si entra in campo solo per vincere, lottare fino alla fine e dare sempre il 110%. E diciamo quello che sto cercando di inculcare pure al mio spogliatoio, ritengo il mio spogliatoio, ai ragazzi che guarda, ho trovato ragazzi che non mi aspettavo, ragazzi educatissimi, ragazzi con una professionalità incredibile e soprattutto stanno mettendo una voglia durante l'allenamento che non mi sarei mai aspettato, considerando che vengo da un altro sport e lo vedevo il calcio sempre in un modo diverso. Perciò mi ritengo pure fortunato di essere dentro una società con dei ragazzi splendidi. Non mi aspettavo questo numero di giornalisti perché questa è la prima che faccio col Catania Beach Soccer, quindi complimenti per l'organizzazione e grazie a tutti i giornalisti di essere stati presenti per iniziare, diciamo, questa stagione, per trasmettere quello che è l'adrenalina che già è a buoni livelli a tutta la città di Catania. Da qualche mese abbiamo iniziato a lavorare, diciamo, tutto il giorno. Si ricomincia un percorso che avevamo iniziato col presidente con dei risultati importanti e delle soddisfazioni molto importanti. Si ricomincia, ci sono ovviamente come sempre dei buonissimi progetti, il presidente, come lo conoscete tutti, è un vulcano di idee e quindi si sposa benissimo con la mia idea di fare sport. Il beach soccer è cresciuto di livello in maniera molto esponenziale da quando l'ho lasciato io nel 2019. Le squadre sono tutte altamente competitive, le trasferte sono molto ravvicinate, considera che giochiamo la Supercoppa come ben sai il giorno 2 giugno, il 3 giochiamo una tappa di campionato e l'8 ci giochiamo la Coppa Italia, quindi diciamo che in 15 giorni ci siamo giocati già mezza stagione, quindi è una stagione abbastanza complessa, diciamo a tamburo battente. Tutto pronto per la nuova stagione 2023 per il Catania Beach Soccer, ma l'intero movimento è certamente prontissimo per affrontare questa ennesima grande stagione sotto il sole anche siciliano. Adesso voltiamo pagina perché prima dello spazio pubblicitario voglio presentarvi un servizio realizzato a Finale di Pollina, dove per l'occasione è arrivata la Coppa Europa vinta da Roberto Mancini negli ultimi europei. Per l'occasione abbiamo fatto 4 chiacchiere anche con il presidente della Federazione Italiana Gioco Calcio Lega Nazionale Dilettanti Sicilia, il dottor Sandro Morgana. Presidente Morgana, un altro evento in Sicilia, ancora i trofei che arrivano, che fanno promozione anche del territorio di queste piccole realtà. Quest'oggi tappa a Finale di Pollina. Oggi la Coppa Europa vinta dalla nazionale italiana è a Pollina, domani sarà ad Agrigento e infine a Bivona, in un contesto che vuole essere assolutamente promozionale. Vogliamo promuovere il territorio, vogliamo promuovere lo sport, vogliamo promuovere questo connubio turismo e sport che certamente determina civiltà e progresso. Vogliamo che la Sicilia sia sempre al top di queste iniziative, in un contesto anche, diciamo così, di promozione dei valori, perché la Coppa deve promuovere valori, i valori sani del mondo dello sport, quindi voi sapete che noi facciamo una battaglia giornaliera contro la violenza e contro i violenti, quindi il significato della Coppa in Sicilia oggi è anche questo: la Coppa ricorda un momento sano, un momento serio del nostro essere sportivi, un momento di trionfo di tutta una comunità nazionale, quindi nel segno di questi valori oggi noi promuoviamo lo sport in Sicilia. Certo, io dico sempre che non dobbiamo lasciare alla giustizia sportiva il compito di combattere la violenza e i violenti, perché quella è un'azione di repressione, dobbiamo anche educare una diversa
cultura dello sport. Per questo motivo in Sicilia abbiamo fatto questo progetto Uniti contro la violenza per costruire un calcio migliore, con nuclei di valutazione, con un impegno complessivo di tutto il sistema calcistico siciliano. Stiamo avendo buoni risultati, ma la strada è ancora lunga, è ancora complicata, ma noi non ci abbattiamo, andiamo avanti con grande determinazione. Presidente, la stagione sportiva volge al termine, qual è il messaggio che vuole lanciare a tutte le società appartenenti al suo comitato regionale? Beh, voglio dire che abbiamo fatto una stagione straordinaria a tutti i livelli, dal campionato di eccellenza all'ultimo dei campionati di settore giovanile, con grande impegno, con livelli tecnici molto elevati, molto interessanti, quindi il messaggio è che abbiamo davanti un futuro che potrebbe essere il migliore. Possiamo farci male soltanto con le nostre mani. Dobbiamo come dire, l'unico problema che abbiamo è quello della violenza, lo dobbiamo combattere con forza e determinazione, quindi non credo, il messaggio è questo: andare avanti con la stessa intensità, con la stessa forza che ha caratterizzato questa stagione sportiva e cercare in tutti i modi di promuovere quelli che sono i valori migliori dell'attività sportiva, del mondo dello sport. Adesso ci fermiamo, c'è lo spazio pubblicitario, tra poco rientreremo in studio e presenteremo l'intervista esclusiva con Dante Ferrari, assessore allo sport del Comune di Enna, che quest'anno ospiterà la 10ª edizione dei Penalty Awards. Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza. La qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antone. Servizi di compra-vendita ed affitti. Supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria. Ed inoltre assistenza partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734, Catania. Info 095 6174 981 oppure 095 6174 973. Visita il sito con le nostre proposte www.giadaimmobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere.
Penalty Awards 2023. L'evento più importante del calcio dilettantistico giunge alla sua 10ª edizione. Ancora una volta la passerella del meglio del calcio siciliano nella manifestazione più attesa. Alla presenza di tecnici, atleti, dirigenti, addetti ai lavori, personaggi del mondo dello sport, del giornalismo, della cultura e dello spettacolo, vi aspettiamo con ingresso gratuito martedì 20 giugno alle ore 16 presso il Teatro Garibaldi di Enna. Penalty Awards 2023, 10ª edizione. La storia siamo noi. In onda su 7 Gold, canale 15 del digitale terrestre, dal 26 al 28 giugno alle ore 13. Conduce Ettore Tortorici. Produzione esclusiva Play Village. Siete con Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Il consueto spazio del mercoledì a partire dalle ore 13 sul canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold. Dopo questa puntata mancheranno soltanto 2 appuntamenti per chiudere la stagione, perché poi ci vedremo tutti insieme, chiaramente giorno 20, al Teatro Garibaldi di Enna per la 10ª edizione dell'evento più atteso del calcio dilettantistico siciliano. Per l'occasione la nostra intervista speciale è con Dante Ferrari, assessore proprio del comune di Enna. Nella splendida location del Teatro Garibaldi di Enna siamo con l'assessore Dante Ferrari, assessore allo sport del comune di Enna, che per la 3ª volta ospiterà questo evento che racchiude il meglio del calcio dilettantistico siciliano. Assessore, siamo contenti di ritornare intanto in questo splendido teatro, ma soprattutto nella bellissima città di Enna. Buonasera a tutti, sono io a dire che siamo quindi contenti, quindi come voi siamo lusingati del fatto che voi per la 3ª volta abbiate scelto la nostra città, il nostro capoluogo, il nostro teatro che ben si presta a questo genere di manifestazioni. Evidentemente le precedenti edizioni sono andate bene e quindi avete pensato di riproporci per la ennesima volta questa iniziativa che abbiamo sicuramente sposato con grande piacere, della quale vi siamo grati. Tra l'altro la centralità proprio della bella città di Enna porta giustamente facilmente a raggiungere il clou della Sicilia. E ha detto bene lei, per noi la baricentricità è diventata un valore assolutamente importante, qualcosa su cui puntare a livello territoriale. Non è soltanto il calcio che ci invita a organizzare queste manifestazioni, proprio perché la centralità ennese consente da tutte le parti della Sicilia di poter raggiungere facilmente il nostro territorio, servito da un punto di vista autostradale, anche ferroviario, per cui lo riteniamo un fatto positivo che intendiamo sempre più attenzionare per il prosieguo di altre manifestazioni. E poi siamo doppiamente contenti perché Enna calcisticamente quest'anno ha disputato una stagione meravigliosa, sarà certamente una delle protagoniste di questa 10ª edizione dei Penalty Awards, quindi doppia soddisfazione da assessore allo sport e da immagine alla stessa manifestazione. Sì, quest'anno l'Enna ha affrontato in maniera qualificata questo campionato di eccellenza. Siamo al rush finale, che ne affronteremo questi playoff. Siamo convinti, come ha ben sottolineato lei, che questo Penalty Award vedrà anche atleti ennesi premiati, è un merito alla dirigenza che ha seguito la squadra dell'Enna Calcio e soprattutto ha potuto rideterminare un clima di grande coinvolgimento cittadino, soprattutto laddove dovessimo ottenere questo meritato, forse troppo di parte, successo. Tra l'altro ricordiamo pure che Enna, che manca ormai da parecchio tempo nel calcio tra virgolette che conta, con questa grande possibilità darà un'ulteriore forza turistica alla città. Eh sì, lo abbiamo visto che il volano della centralità si accoppia a quello ricettivo e turistico, e anche nell'ambito sportivo il campionato eccellente che ha svolto l'Enna ha richiamato tanta gente anche dei territori circostanti.
Lo stadio a che punto è? Perché se si va in Serie D probabilmente qualche piccola modifica va fatta, no? Lo stadio, nonostante sia uno stadio blasonato, è uno stadio che ha ospitato anche la Serie C, è uno stadio che dovrà essere messo eventualmente in condizioni di poter ospitare al meglio il campionato e le prove del campionato con il superiore. Ci siederemo con la dirigenza e vedremo di capire cosa potrà fare l'ente locale in previsione di questo successo, ma intanto scaramanticamente ci godiamo di questi ultimi partiti. Tra l'altro uno degli ultimi campi ancora in erba vera, e questa è una bella soddisfazione, perché poi comunque mantenere una struttura non è facile. Questo è un campo che nacque tanti anni fa in erba naturale. Era infatti uno dei fiori all'occhiello di questo territorio, quando appunto l'Enna fece anche il campionato di Serie C. Ha subito negli anni un deterioramento, ma l'aspetto di concessione che abbiamo garantito poi alla dirigenza dell'Enna Calcio ha consentito al Comune di poter anche usufruire di interventi che la stessa dirigenza ha messo in campo, tra i quali interventi appunto il rifacimento del Manterboso, che in questo momento si trova in splendide condizioni. Assolutamente. Parliamo di sport, lei è un assessore molto operativo. Com'è la realtà ad Enna attualmente, escludendo il calcio? Ma la città di Enna è una città che è sempre stata vocata alle attività sportive. Quali discipline seguite sono tante, non parlando di calcio, il nuoto, il basket, la pallavolo, la ginnastica, il tennis tavolo, le arti marziali. Ci sono tante discipline che brillano anche come risultati, a conferma del fatto che la domanda è notevole e noi ci sforziamo di essere all'altezza da un punto di vista dell'offerta, soprattutto per quanto riguarda l'impiantistica sportiva. In questi anni di sindacatura Di Pietro è stato fatto tanto sull'impiantistica sportiva, abbiamo inseguito il miglioramento degli impianti sportivi all'aperto, abbiamo inseguito la ristrutturazione, l'abbiamo portata a compimento di tante palestre che possono consentire ai tanti giovani, siamo in fase di ristrutturazione della piscina, avremo bisogno di tante altre risorse per portare a compimento anche altre strutture. Il nostro fiore all'occhiello che vorremmo realizzare rimane il palazzetto dello sport, ma per realizzare un palazzetto dello sport nel centro Sicilia la progettazione costerebbe più difficoltoso. Tanti milioni di euro, dobbiamo sperare in finanziamenti che purtroppo non possono essere quelli comunali. Mi ha parlato di giovani, quindi è la dimostrazione che ancora una volta lo sport nasce se la volontà dei grandi verso i giovani è forte. Eh sì, perché noi riteniamo che lo sport, al di là dell'aspetto, ripeto, squisitamente sportivo, indipendentemente dalle discipline, abbia un significato formativo che sta particolarmente a cuore a questa amministrazione. Lo sport è fondamentale per la crescita dei nostri ragazzi, non la crescita soltanto fisica, ma soprattutto la crescita mentale, la crescita comportamentale. Io ho sempre sostenuto che c'è un trinomio fondamentale sul quale noi abbiamo tanto investito: sport, scuola, famiglia. Sono tre cardini assolutamente fondamentali che vedono poter seguire nella maniera migliore i nostri giovani, a scuola, facendo sport, all'interno della famiglia. Facendo sport si cresce tanto, ci si abitua a vincere, ci si abitua a perdere, ci si abitua comunque a confrontarsi. Si cresce. E ad imparare che cosa significa avere un avversario davanti, a rispettarlo soprattutto, ma soprattutto a batterlo se si è forti. E sappiamo benissimo che i giovani vanno controllati perché sono facilmente individui che si smarriscono. Devo dire che lo sport distrae e allontana dalle devianze che purtroppo ne appartengono alla nostra società. Chi cresce con lo sport cresce sicuramente più sano di chi purtroppo non si avvicina allo sport. Non che sia una discriminante, ma sicuramente lo sport incide, fa tanto. Da tanto. Siamo in questa splendida location del Teatro Garibaldi. Ogni volta che metto piede qua dentro mi ricorda tantissimo l'edizione del 2019 dei Penalty Awards, e credo che la magia di questo teatro dia la forza anche nell'organizzare tantissimi altri appuntamenti che voi già state realizzando, a dimostrazione che sfruttate anche la risorsa del passato di questa bella città. Il teatro è il fiore all'occhiello di questa città. Lei lo chiamava poc'anzi il salotto. Il salotto di questa città è molto raccolto, ma è molto accogliente, ha una sua storia, ha una sua tradizione.
Qua ultimamente si sono affrontate anche delle bellissime stagioni teatrali che sono state anche premiate da giornali di rango come ad esempio Repubblica, come la migliore stagione teatrale degli anni passati. Continuiamo a fare attività teatrale, abbiamo coinvolto parecchio tutte le associazioni teatrali locali del territorio, le scuole dove brillano tantissime scuole di teatro, scuole di musica. Il teatro è diventato oramai un fare, un punto di riferimento per le attività culturali e ricreative in genere della nostra città. Senza dimenticare il Castello di Lombardia, che rimane un altro bel fiore all'occhiello, no? Soprattutto magari nel periodo estivo. Siamo riusciti infatti a riappropriarci da un punto di vista della gestione di teatro, del teatro del Castello ma anche della Torre. Abbiamo anche lì organizzato delle bellissime stagioni teatrali, sono venuti cantanti di grandissimo respiro, De Gregori, Venditti, e abbiamo in un'altra parte del teatro, rispetto a quella che precedentemente veniva utilizzato, ricreato una stagione all'aperto che ha coinvolto, ripeto, non soltanto il castello ma anche la torre. Senza dimenticare chiaramente la meravigliosa Settimana Santa, che diventa anche un momento clou proprio della vita ennese, ma non soltanto, perché la cultura del passato ancora una volta è forte nella tradizione di questa settimana, che rimane veramente un fiore all'occhiello proprio della Pasqua. La Settimana Santa è un altro fiore all'occhiello della nostra città, è inserita tra le manifestazioni regionali di alto livello, di alto spessore, tra l'altro all'interno di una città nella quale la tradizione cristiana è fortemente sentita, e la storia delle confraternite è anche sbocciata, questo lo dico agli amici che ci ascoltano, con la inaugurazione di un museo delle confraternite che abbiamo da poco inaugurato all'Urban Center, dove è stata anche ristrutturata una bella chiesa che è quella che faceva parte del convento dei Cappuccini. Quest'anno la Settimana Santa è potuta ripartire in un certo modo e lo abbiamo toccato con mano, perché la marea di turisti affluenza è impressionante, stata elevatissima, come appunto non si vedeva da anni in cui purtroppo anche la Settimana Santa era stata penalizzata dall'evento pandemico. Immagino. Allora ci stiamo avvicinando al 20 giugno, giorno di questo grande galà del calcio dilettantistico siciliano. Chi se non l'assessore allo sport del comune di Enna può lanciare lo slogan affinché appunto tutti possano gustare questo meraviglioso appuntamento sportivo e non solo? Ma noi grazie a lei veniamo fuori dall'esperienza del 2019, anche il 2020 se allora la facemmo fuori al Castello di Lombardia, per cui vi siamo ancora una volta grati per averci individuato e avete voluto che si rifacesse ad Enna. Lanciamo proprio questo sprint finale, perché memori di quello che abbiamo visto nelle edizioni precedenti, siamo convinti che anche questa potrà attrarre tanto mondo sportivo, tanti atleti, tanti dirigenti, tanti allenatori, e un saluto particolare lo rivolgo al presidente Morgana, che è sempre molto vicino, sarà in prima fila alla città di Enna e al mondo calcistico dilettantistico siciliano e non. Quindi un grande saluto a Sandro, che ci aiuta tanto anche in questa attività, perché anche negli anni precedenti Enna è stata individuata come sede di finale di campionati importanti. E quindi all'interno del Gaeta è giusto riconoscere i meriti. Noi facciamo la nostra parte, mettiamo a disposizione del mondo sportivo questa nostra struttura, ma noi siamo grati a voi, abbiamo subito colto al volo l'invito, perché per noi diventa un motivo di orgoglio essere stati ancora una volta individuati. Grazie Assessore, e poi siamo anche doppiamente contenti perché un decennale è sempre un decennale, no? Infatti lo slogan di questa edizione parla chiaro: la storia siamo noi. Non vuole essere una presunzione, però sottolinearlo che dopo 10 anni siamo ancora qui a raccontare una passerella di gente che non è professionista è una bella sì, cosa. Evidentemente si è lavorato bene, si è seminato bene, i frutti si raccolgono,
e noi saremo quindi pronti per il 20 giugno per ospitare tutti questi amici che verranno da tutte le parti della Sicilia. Grazie Assessore, allora Grazie appuntamento al 20 giugno, vi aspettiamo numerosi, il 20 giugno siamo quindi convinti che a Dio piacendo che il clima dovrebbe meglio accompagnarci dell'ultima settimana e saremo ancora una volta grati a voi tutti per la vostra presenza. Grazie dunque all'assessore Dante Ferrari, assessore del comune di Enna, che ancora una volta ospiterà questo evento. Vi aspettiamo giorno 20 giugno alle ore 16 con ingresso gratuito in questa splendida location del Teatro Garibaldi di Enna. Appuntamento dunque giorno 20 giugno con ingresso gratuito presso il Teatro Garibaldi di Enna per questa nuova kermesse dedicata al calcio dilettantistico siciliano. Colgo l'occasione anche per ricordare che mercoledì prossimo, mercoledì 7 giugno, verranno presentati proprio qui all'interno del nostro programma le nomination per quanto riguarda la categoria promozione, eccellenza e prima categoria. Noi abbiamo concluso il nostro consueto spazio settimanale, ci vedremo la prossima settimana. Grazie per essere stati con noi. Thank you.